che canta Gigante, non so se canta ancora così. Almeno un po' di, non so se è rock, però insomma, un po' delle. Il solito pelù, va bene così. Ho fatto prima il primo ascolto delle vibrazioni, che non erano le solite vibrazioni. Questo è il solito pelù. Sempre stesso look, uno che è rimasto più o meno lo stesso. Più o meno. Insomma, molto, sembra una canzone molto orecchiabile e molto allegra anche. Gigante. Free. Si sta un po' contenendo con i ma non so se ultimamente, magari questa è una cosa di tanti anni fa. Solito abbigliamento, giacca e gilet di pelle, pantaloni di pelle, batteria con un bel BPM. Insomma, penso sia già abbondantemente spiegato, già nella prima strofa, il primo ritornello, un pezzo allegro. Non mi piace questo ritornello che scende. Forse un po' sprecata l'orchestra per un pezzo come questo, perché pezzo veloce dove non, insomma, almeno da qui, da questo audio tremendo, come dico sempre. Ma hanno solo di chitarra, non me lo fate sentire. Vedi sti violini invece. Almeno un uva. Il torrone, che ha detto? Ma le chitarre dove sono andate a finire in questi anni, ragazzi? Un bello solo di chitarra, ma dove. Questo è tipico. Insomma, un pezzo gradevole che c'era già spiegato 3 minuti fa, anche se è cominciato 3 minuti e mezzo fa. È carino, di facile ascolto, di bello ascolto. Adesso sto un po' esagerando, sto facendo il ribelle con questa canzonetta, insomma. Insomma, mi mancano le chitarre. Basta. Va bene, Piero Pelù, potevi essere più rock durante la canzone che fare questo finale rock. Comunque, questo era Piero Pelù, si chiamava Gigante. Cosa? No, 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 no. Ciao a tutti, alla prossima.